A quanto è? A 350 metri dalla propria Siamo a bordo Revisioni ampiamente rispettate La propria Non tieni Non tieni Non tieni Fermo Non tieni Non tieni Vai Spallino E' qui si sta artigianando Guarda che bello Guarda adesso parte E' stanco poveraccio Guarda che bello Ecco che va giù Andato andato si è messo a nuotare Vedi E' stanco Daniele Dai il titolo non te lo toglie nessuno E' come quando la scuola vince un studetto L'anno dopo lo rivince Possiamo affermare Che Daniele è campione assoluto Di pesca agli squali Spinaroli Un giorno vi faremo l'intervento